Spire, stiamo in testa di spazzini. Signore, signore! Signore, signore! Signore, signore! Signore, signore! Andiamo, forza! Andiamo a darti a disparo! Sei volatilizzato. Me ne vado. Bene,يل L'Edo. Questa non ha marcamato l'attenzione. Quarczy, Dani, al contagi? No, non c'è. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Oh, schlau Dragoas. Oh, schlau, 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 schlau. Oh, schlau, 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 schlau. Mi wantarfakwea, Salka Maga. Oh, schlau, schlau. Oh, schlau, schlau, schlau. Oh, schlau, schlau. Abbo ediyorci- Ready-oooo、 No, no, no. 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 No, no. No, no, no. No, no, no. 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 No, no, no. No, no. No, no. No, no. No, no, no. No, no. No, no. No, no, no. No, no, no. No, no. No, no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no L'Uruz Ah, l'incha! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.